butta laggiù ma che figa ho mi sono tirato dietro tutto il legno vai giù di là tanto dobbiamo andare di là di là è Ale vai giù di là era sulla in cima l'ho portato giù io fino a lì vai vai di là Pietro vai già indietro vai di dietro Pietro vai di là a a a a a Grazie a tutti.